Se solo il mondo guardasse con gli occhi della purezza Non ci sarebbero buchi neri né oltraggi alla bellezza Tutto fiorirebbe nella bontà e nell'amore divino Se solo l'uomo accendesse la luce del suo cuore Non ci sarebbero baratri infuocati Né cannoni puntati verso il mondo Se solo l'uomo lasciasse una preghiera In questo universo accenderebbe miliardi di stelle Per illuminare la via dell'amore Basta poco o niente per seminare il seme della pace Basta che il mondo guardi con la purezza dei suoi occhi In questo universo accenderebbe miliardi di stelle